Molte cose erano cambiate, la nostra eubaba era diventata la temibile strega verde e gli abitanti di Ozzaro vivevano ogni giorno nel terreno, spaventati da ciò che poteva accadere. Spaventate tutte le terre, comune irribile, tormenta verde! Spaventate! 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 Con cittadini inziani, mettiamo da parte la paura per un giorno e festeggiamo come da parte lì! E festeggiamo il nostro nuovo capitale della guardia! Spaventate! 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 Sopre una seconda linea che lastiglia potrà come una perfida strega, non è frenta! Ah no, non proprio, ma non mi piace pensare a lei come una perfida strega. Capitano come si sente? Slastrato! Ma... sono diventata un capitano della guardia per cercarla e non mi fermerò finché non la patrano! e adesso prendiamo la britta questa è una festa di un danzamento sorpreso? si va bene guarda cosa abbiamo questa finale di una trama con un vero lieto film dove saremo felici se non qui a condividerlo con tutti loro oh della Glinda come sono felici per te ricorda ancora quando arrivassi al cospetto del nostro grande amato che ti aveva prima a conoscere e che di fronte al suo trono decretò che tu saresti stata conosciuta in tutto il regno come Glinda la buona non è esattamente come l'hai descritta a me si lo so ma ne parliamo di tardi e allora la perfida strega presta a Giosia preparò il suo acquato oh è spaventosa dicono che cambi pelle come un serpente che cosa? e che la sua anima sia così corrotta che l'acqua potrebbe scioglierla l'acqua potrebbe scioglierla ma l'hai sentito? la gente la testa così importa da credere a qualsiasi cosa scusateci un attimo io non riesco a stare fermo qui fin già dopo tutti che vanno tutto bene pensi che a me piaccia sentirli dire queste cose irribili su di lei e allora che cosa ci facciamo qui? andiamo se ne vede non possiamo ma quando loro si aspettano che noi li solleviamo il morale che altro potrebbe farlo se non noi? tu lo sai tu sai che hai potuto farlo chiaro manca anche a me ma non posso smettere di vivere nessuno lo cerca più l'intenzamento di te ma non vedi lei non può essere trovata dobbiamo farci una ragione hai ragione hai ragione e se questo ti renderà felice io ti sposerò ma renderà felice anche te no? beh tu mi conosci io sono sempre felice Piero! oh sì grazie Piero è andata a pogliermi dei fiori è così premuroso noi io sono sempre felice io mi conosci io non si non记ite è andata a pogliermi dei fiori non Grazie a tutti Ha bisogno di altro? Madame Ti avevo chiesto di chiamare Vanessa Ricordi? Sì, Madame Sembra che la bella diventi sempre più bella Mentre la bella è solo più bella Ti ho spaventato? Sembra che qua c'è questo petto alle persone E allora è bene E cosa ci fai? Non c'è posto migliore di casa Pensavo di non sentirmelo mai dire ma Ho bisogno dell'aiuto di nostro padre È impossibile? No, Vanessa non è impossibile signor So che ti scolterebbe Nostro padre è morto Cosa? È morto Sono io il bollettatore adesso E cosa ti ha ascoltato? Dopo che hai saputo ciò che hai fatto Di come ti sei conto di là È morto Mi vergogno Beh, sono molto bella Fargli meglio così Fargli proprio come una strema No, adesso è vero Perché adesso ci siamo noi Tu ed io insieme Ma stai insieme Prima di tutto Io non posso dare da donna positiva Sono il goberna tuo E poi Come dovrei aiutare? Tu vuoi il suo preos Cerca di aiutare Che non hai mai incontinato Che non hai mai occupato Ad solito poteri Per me Tua sorella E tutta la vita sono diffusa da te E da questa orrenda severa Come vuoi Come vuoi che mi sei Non è stato Ma gli incantesimi Sono misteriosi Non c'è Un potere per tutto Non è come poterti iniziare Con un paio di Aspetta Allora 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 No, non aiutare! Nessa, ma non capisci? Finalmente, i miei poteri ti hanno aiutato! Bok! Ma è bellissimo! Bok! No! Bok, tieni seguita! Nessa! Nessuno deve sapere che io sono qui! Nessa! Bok! Mi ha chiamato madame! Bok! Che ci fai? Stai indietro! No, non lo sono io! Erfa, ma non ti voglio fare del male! Stai indietro! Esattamente come tu sei! Sei cattiva tanto quanto lei! Ma di cosa stai parlando? Sto parlando tutta la mia vita! Non dico il poco che mi rimane! Da quando tu sarai l'assalinarlo a te? Adesso ti diritti a tutti! Nessuno è libero di lasciare questa terra! Io non sarò libero di lasciare questa terra! Sai perché? Per stare qui con me! Ma questo adesso non serve più! Guarda! Tu... Tu... Hai fatto questo per lei? No, no! Nessa! Questo cambia ogni cosa! Lo so! No! Nessa non capisce! Questo cambia tutto! Adesso si è libero! Posso andare via? Andar via? Sì! Per fermare quella pagliacciata del fidanzamento di chi? Sì, Nessa! Io amo Berlina dal primo momento in cui l'ho visto! E tu lo sai! Il mio cuore appartiene a me! Il tuo cuore? Il tuo cuore appartiene solo a me! Credi che ti lasciano andare via così facilmente? Bene! Lo vedremo! Adesso nuestras empresas! Allra что? Adesso! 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 Ah! Lavora! non si può tornare indietro no è colpa tua è colpa tua di quell'arribile libro salvalo salvalo ti prego cercherò un altro incantesimo che possa aiutare salvalo salvalo che cosa che cosa ho fatto ho ucciso ho ucciso l'unica persona che abbia mai amato gli ho dato tutto tutto anche il mio cuore il suo cuore volevo solo che fosse mio mio e adesso un cuore mi non ho più ma io io credevo io volevo solo che mi amassi e quindi ho chiuso qui in questa prigione di cristalli ma quel tempo quel tempo mi sono resa conto che non mi amava era solo mosso da mia età e d'altrutto come si può come si può amare un mostro come me un mostro che rimane sempre solo solo con questa ragazza nello specchio strega dell'est ci meritiamo a vicenda ma c'è no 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 è è è è è è il suo cuore E' vivo. Ora però, se non ti dispiace, ho delle questioni che mi aspettano alla città di Smerano. Ho fatto tutto quello che potevo per te, ma non è stato abbastanza e mai lo strano. No, no, no! E' quello che devi andare, eh! Che cosa? Che cosa è successo? Niente! Sei solo lontano! Una salita! Dio! Cosa? No, Bok! Non è colpa mia! Che cosa? No, Bok! Non è colpa mia! E' stasera! No! E' colpa di me! No! E' colpa di me! No! No! E' colpa di me! No! E' colpa di me! No! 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 No!